c'era quel giorno a Trieste, la pioggia, una pioggia incessante e fredda. E ho letto questa cosa, come capita a noi esseri umani, che ad ogni cosa cerchiamo di dare un significato, perché se non riusciamo a dare un significato alle cose è veramente difficile andare avanti, no? Per cui leggere dei segni nelle cose che accadono è un modo così per inventare un tragitto e per dare un tragitto a una vita, no? A una strada. E allora in questa pioggia che veniva giù la guardavo dal finestrino della macchina, era la stessa pioggia che guardavo quel giorno dalla finestrina della macchina di Trieste. Pensavo che volesse dirmi qualcosa, che volesse dirmi che in qualche modo siamo pioggia anche noi, no? Siamo nuvole, poi veniamo giù, ci infiltriamo nella terra, diventiamo mare, diventiamo frutta, diventiamo qualcos'altro, poi torniamo ad essere nuvole. Mi auguro, spero, credo che questa esistenza abbia un senso, e anche se è impossibile dare un senso alle tragedie, però mi auguro, credo, spero, lotto, combatto per convincermi che sia così. Il 12 dicembre questo parco, che è nato per portare in giro una festa, a causa di un incidente, di una tragedia, ha ferito delle persone e ha lasciato sul campo un ragazzo di 19 anni che si chiamava Francesco Picco. E io ragazzi di Trieste che lavoravano nei concerti ogni tanto, come fanno dei ragazzi che ho incontrato oggi quando sono arrivato qua, e davano una mano, e niente, è successa questa cosa. Io vado in giro per l'Italia ormai da una vita, in particolare quest'anno con questa tournée, e tutte le sere parlo di Bora, di quanto è importante ritrovarci in questo ora, in questo punto dove si incrociano le linee, no? Delle cose che accadono adesso. Io stasera per Francesco e per tutti noi, che in qualche modo siamo diventati i suoi parenti, anche se la maggior parte di noi neanche lo conoscevamo, per Francesco stasera cambio parola. Canterò una canzone che si chiama Ora, ma solamente una parola mi viene in mente. E questa parola non è ora, ma è sempre. Dicono che è vero, sì, ma anche fosse vero, non sarebbe giustificato.